Vassili Kandinsky è considerato l'ideatore della pittura astratta, una vera rivoluzione per la storia dell'arte. In quest'opera sono ancora visibili riferimenti al mondo reale. Si possono infatti vedere due cosacchi a cavallo con i cappelli di pelliccia rosso-arancione, i corpi gialli, impegnati in un combattimento con le spade. Anche se gli oggetti della composizione sono appena riconoscibili, la sensazione di battaglia è espressa dalle linee diagonali che si scontrano e si intersecano. Elementi centrali di tutta la composizione sono i due cavalli bianchi sopra l'arcobaleno e il castello, descritti con spesse linee nere. È molto probabile che l'artista faccia riferimento alla rivoluzione russa scoppiata nel 1905, che portò a profondi cambiamenti sociali e politici, facendo pagare un prezzo molto alto in vite umane. I collage costituiscono il coronamento della carriera di Henri Matisse. L'artista, dopo il 1948, non riuscì più a lavorare al cavalletto perché costretto a letto per problemi di salute. Un modo per continuare a produrre arte fu quindi realizzare una serie di collage. Il titolo dell'opera deriva dal modo in cui sono disposti i ritagli di colore che creano una spirale proprio come fosse il guscio di una lumaca. Matisse qui accosta colori complementari come il rosso e il verde, il blu e l'arancione, il giallo e il viola, ottenendo un effetto forte e vibrante. L'artista non aveva preoccupazioni intellettuali, semplicemente rincorreva ciò che la realtà gli suggeriva. Ed è bello pensare che un uomo anziano e malato sia stato in grado di realizzare un'opera di tale gioia, conservando fino all'ultimo uno sguardo da bambino. Degas è conosciuto al grande pubblico principalmente come pittore, ma la realtà dei fatti è ben diversa. Nell'atelier dell'artista che scolpiva per dipingere meglio, furono trovati alla sua morte circa 150 modelli in cera o in argilla, che non vennero mai esposti. L'unica di queste opere a essere esibita fu la ballerina di 14 anni che vedete qui nella sua versione in bronzo, presentata da Degas alla Mostra Impressionista del 1881. Questa ballerina è una statua in bronzo, ma include anche l'utilizzo di altri materiali per dare un maggiore effetto realista. I colori sono molto naturali, i capelli autentici, è vestita con un tutù e con delle vere e proprie scarpette di raso. La teca di vetro è un elemento voluto proprio da Degas, che in questo modo riconosceva alla sua ballerina lo statuto di opera d'arte, un lavoro toccante per la grande dignità espressa da questa giovane donna. Nel gennaio 1937 a Picasso fu chiesto di dipingere un'opera per il padiglione spagnolo alla Fiera Mondiale di Parigi e l'ispirazione arrivò da un evento drammatico. Il 26 aprile di quello stesso anno i bombardieri tedeschi, inviati da Hitler in aiuto a Franco, attaccarono e devastarono la città basca di Guernica, in Spagna. 2 giorni dopo Picasso iniziò il celebre dipinto di Guernica. Per una parte dell'opera, che rappresenta una donna in lacrime con il suo bambino morto tra le braccia, Picasso fece numerosi studi come questo. Punto focale della composizione è la zona frastagliata intorno alla bocca e ai denti, stretti selvaggiamente su un fazzoletto. Il resto del volto è frammentato, come se la donna fosse letteralmente spezzata dal dolore. L'immagine di questa donna in lacrime diventò icona della sofferenza di tutti i popoli sotto il giogo delle dittature. In quest'opera, Dalì, il principe del surrealismo, scelse di rappresentare con un effetto allucinatorio la trasformazione di Narciso, da figura in ginocchio a sinistra nello stagno a fiore che spunta dall'uovo tenuto a destra da una mano gigante. Nel paesaggio roccioso che fa da sfondo spicca a destra una statua di Narciso, su un piedistallo, che ci mostra com'era il giovane prima della sua trasformazione. L'artista creò l'opera per coinvolgere lo spettatore nella metamorfosi del protagonista, facendo in modo che, per chi osserva il dipinto, Narciso svanisse a poco fino ad arrivare alla sua massima trasformazione. Jackson Pollock è stato una figura chiave per il movimento espressionista astratto, nato negli Stati Uniti. Pollock mise a punto una tecnica che gli consentì di esprimersi in totale libertà, facendo cadere gocce di vernice sulla tela stesa sul pavimento attraverso l'azione vigorosa del suo corpo. Questo modo di dipingere viene chiamato action painting.
Dal 1947 Pollock impiegò questa tecnica per produrre dipinti astratti, colorati e ritmici. Tuttavia, dopo 4 anni, l'artista cominciò a realizzare dipinti più omogenei, eliminando i colori, proprio come si vede in quest'opera. Scegliere un motivo unico e riprenderlo instancabilmente, al sorgere del sole o a fine pomeriggio, in ogni stagione, scaldati dal sole o sferzati dalla pioggia. È questo che faceva Claude Monet, abituato molto spesso a dipingere in serie. L'opera che vedete qui fa parte della serie Ninfee, che conta in tutto circa 250 variazioni dello stesso tema. La tela davanti a voi è riempita dall'acqua e dalle ninfee, evocando un mondo a parte, in totale immersione nella natura. Questa versione, come le altre tele di questo tipo, non fu molto apprezzata dal pubblico dell'epoca. Fu solo nei decenni successivi che l'importanza di queste opere venne finalmente riconosciuta e diversi artisti americani ed europei seguirono le orme di Monet nelle loro ricerche verso l'astrattismo. I dipinti di Rothko dell'ultimo periodo sono basati su una ricerca di rapporti tra colori tendenti a un progressivo incupimento, attraverso tele composte da 2 rettangoli neri e grigi o marroni, equilibrati dall'inserimento di una banda bianca di contorno. Nei suoi dipinti, che sembrano inghiottire lo spettatore, Rothko ha esplorato con una rara padronanza delle sfumature le potenzialità espressive dei contrasti di colore. Elementi visivi come la luminosità, l'oscurità, gli ampi spazi e il contrasto dei colori sono stati collegati dall'artista stesso a temi profondi come la tragedia, l'estasi e il sublime. Rothko tuttavia non spiegò mai il contenuto del suo lavoro, credendo che l'immagine astratta potesse rappresentare direttamente la natura fondamentale del dramma umano. Le sue vibranti opere di colore affermano il potere della pittura astratta nel trasmettere un contenuto emotivo e spirituale. I ritratti dei divi del cinema e della musica americana sono infinitamente ripetute nelle opere di Andy Warhol. La mentalità usa e getta della società dei consumi portò a un utilizzo istantaneo delle immagini e a un cannibalismo delle persone raffigurate in esse. Una volta ridotto a icona, l'individuo è schiavo della superficialità dello sguardo del pubblico e delle leggi dello spettacolo. Ed è un po' quello che capitò a Marilyn Monroe, che morì prematuramente in circostanze ancora non chiarite nel 1962. Nei successivi anni Warhol realizzò una serie di opere su di lei, tutte basate sulla stessa pubblicità fotografica realizzata per il film Niagara. Questo dittico, cioè opera costituita da 2 pannelli, è la più grande dedicata alla diva ed è considerata come il culmine della serie. Warhol trovò in Marilyn una fusione di 2 dei suoi temi più ricorrenti, la morte e il culto della celebrità. Fontana è una delle opere più famose dell'artista francese Marcel Duchamp ed è ampiamente considerata un'icona dell'arte del XX secolo. L'opera presente alla Tate è una replica del 1964 ed è realizzata in terracotta dipinta per assomigliare all'originale, mentre la firma è riprodotta in vernice nera. È l'esempio perfetto di quello che venne definito come un ready-made, e cioè un oggetto comune trasformato dall'artista in opera d'arte. Potete ben immaginare la reazione di pubblico e critica dell'epoca. Tutti presero le distanze dalla Fontana, sostenendo che un orinatoio non potesse essere considerato un'opera d'arte e che fosse semplicemente indecente. Sicuramente Fontana segnò un punto di non ritorno nella storia dell'arte, e accettarla tra i capolavori significa giocare con ironia, accettando di non prendersi mai troppo sul serio, un modo per togliere quell'alone di sacralità che spesso circonda le opere d'arte e che forse, a volte, le allontana dalla gente comune.